La bellezza era che il paese si svuotava per circa un mese, perché tutti erano ai castagni. Pian castagnaio era vuoto. Io ricordo qualche volta di essere venuto a portare della roba oppure a prendere della roba a casa e trovare le strade vuote, perché tutti erano ai castagni. Si faceva chi l'aveva in affitto o chi l'aveva in proprietà, ma la maggior parte era in affitto. Si faceva la capanna, oppure accanto a un sasso, si metteva Il raccolto. il sacco. E lì, volta per volta, sotto la capanna, quando pioveva, si andava a mangiare e a ricoprirsi. Quando non pioveva, serviva un po' per riposo, appena mangiato. Ce n'erano tanti perché Ce oggi, ecco. n'erano tante, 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 particolarmente i giovani che venivano a tardi dal castagneto. Al mattino prestissimo ci si alzava perché avevamo paura che ci arrivassero prima quelli che facevano lino. Che lui facevano lì, certo. E allora si andava prima, a buio si partiva, era una processione di gente che poi dopo si divideva in castagneto di qui o verso la Madonna o verso Fonte Natali o verso Giù. Coso, il Castelluccio o verso come si chiama, il Bagno degli Ebrei, eccetera. La gente si divideva, si disperdeva così. E tutto il giorno piegati, con le mani tante volte piene di spine, perché toccava toglierle tante volte anche dal riccio, dalla lappa, noi Dalla là, dicevamo, sì. dal riccio, e se andava contenti se era stata buona la giornata. Malcontenti, se no. Certo. Alla sera le donne venivano via prima per preparare la cena e i ragazzi particolarmente rimanevano fino al buio lì. E al ritorno era una gioia perché si ritrovavano questa gente dispersa nel castagneto. Poi si ritrovava per ritornare a casa e lì si ca cantavano, cantavano. E ricordo i ragazzi e gli uomini con la gobba, noi la chiamavamo la La gobba, gobba, sì. perché dovevamo portare le castagne al padrone. Però un po' che si rubavano al padrone, tra Certo. virgolette, e le mettevamo tra la fodera della giacca e la giacca, Certo, e nascondevate lì. veniva dietro tutta una gobba, e i giovani con queste due ali piene, piene si ritornava a casa contenti, cantando con le torce accese, e lì era la nostra vita.